Hey hey hey, direzione uscita in bici da strada, mi preparo, oggi completino Oxyburn, di cui probabilmente avrete già visto il video con unboxing di alcuni dei prodotti, molto figo, fra l'altro in tinta anche con le calze. Finisco di prepararmi e si parte. Non ho idea di che giro farò, di che percorso, non ho pensato a niente, mi sono vestito e ci penserò quando sarò in bici. Faccio un giro completamente a sentimento, senza pensare all'allenamento, alle salite, alla meta, ai chilometri. Vado dove mi portano i pedali e le gambe. Quello che è sicuro è che cercherò di tenermi più lontano possibile dal traffico, perché oggi ce n'è a volontà. Anche di vento ce n'è a volontà oggi, Faccio questo piccolo investimento di un pezzo di salita in comune con le macchine e dopo cerco un percorso più tranquillo. Vediamo com'è di qua. Praticamente anche quando pedalo in piano è come se pedalassi in salita. Ok, mi è venuta un'idea. Ammetto che non sia il massimo a livello legislativo, diciamo così, però quasi quasi ci provo, mi faccio portare dal cuore. Intanto qua vado a destra e prendo la salita verso il confine, poi quando arrivo al confine ci penso, avrò tutta la salita per ragionarci. Un amabile 14%, adesso 11%. Cosa faccio? Arriviamo fino all'incrocio, dai. Ho una mezza idea.
ma mi prendo ancora un attimo per pensarci. Allora, facciamo un ragionamento. Ho pedalato un'ora e ho fatto su questo percorso qua la distanza che di solito faccio in mezz'ora, investendo il doppio delle calorie. Sono sul confine fra Italia e Slovenia e il mio dubbio è che fare. Vado di qua e torno su al mitico santuario di Cerie dopo quasi un anno di chiusura confini, o me ne torno tranquillo a casa. Sono indeciso. Quasi quasi andrei, ma sì, dai, vado. Non so se si vedono le montagne, non avete un'idea di com'è qua, stupendo. Ci siamo, dopo un anno il ritorno a Cerie. Sono quasi emozionato. Si va. Sì, arrivo. Quest'ultimo pezzo qua col vento così sarà una tortura.
collina e giù. Banana, antivento, sono pronto al rientro, che rima. Later. Mi era mancato. Discesa tutta d'un fiato. Dopo mi guardo il segmento su Strava. Me la sono proprio goduta oggi, Cerie. Dura in salita, ma perché sono io che sono solo in mantenimento, diciamo. Poi oggi ho un'allergia assurda. Era anni che non avevo così tanta allergia. Stranissimo. È solo allergia. To Italy. Visto che è la giornata delle idee malsane, così quasi di rientro faccio una volta alla rocca.
come se in canale lavora qua in mezzo, madonna. La rocca è stata un'idea, come si suol dire. Sono finito. Back home per davvero adesso. E dopo la fottina alla Roubaix davanti alla Goldie, come direbbe il buon Zili, rientro con la Goldie in fronte, amabile, a 38. Dopo tutto il vento che ho preso oggi. Ce n'è ancora. Forse ce n'è per la volata sul cavalcavia. Vediamo. Non mi sento di promettervi niente, ma se vi iscrivete al canale adesso, mi lasciate un like al video e magari anche un commento se volete chiedere qualcosa o lasciare un'impressione, faccio la volata sul cavalcavia. Avete più o meno un minuto di tempo. Visto che siete stati bravi, e se non siete stati bravi, questa è la vostra ultima occasione per iscrivervi al canale e lasciare un like, facciamo anche la volata sul cavalcavia. Quale altro canale vi porta una volata alla Goldie dopo 55 km controvento in cui mi sono finito? L'ultimo chilometro tutto vento contrario, grazie. Mentre remo come un disperato controvento, vi saluto, vi ricordo di iscrivervi al canale come sempre, lasciare un like, un commento, tutto quello che già sapete. Ci vediamo al prossimo video, in descrizione la traccia Strava. Ciao!